You make me feel invincible I feel, I feel it Invincible I feel, I feel it Invincible Shalve, shalve! Siamo tornati su Overfoolish e oggi con noi c'è di nuovo la Engie! Yeeey! E non solo la Engie, abbiamo anche la nostra amica Ica che oggi ci dà una mano, vero? La salve, sì! Come siamo ben lì! Convinta! Tutti convinti! Ci facciamo una rapidozza che ci manca, no? Io e la Ica l'altro giorno abbiamo fatto una partita a Jankenstein che è stato epico, siamo quasi arrivati fino all'ultima onda Sì, eravamo una quattordicesima bonus Che gioco? Non lo so, una Simmi Una Simmi, novità assoluta Il descritto d'arte normale Guarda come muore Taira, guarda come muore da Esa Allora, Genji, dove vuoi andare? C'è una diva dal piano di sotto e dall'editorio Dove vuoi andare? C'è un Reinhardt qua sotto E' una diva là sopra Ok, c'è un Reinhardt qua Dov'è? Oh, oh, oh! Oddio, sono morta Dai che ho il TP! Nooo! Sono tutti lì Nooo! Shit Lo metto lo stesso? No Che faccio, metto il generatore di scudi? No, adesso no Semmai lì ci voleva il televarco Il generatore di scudi lo metto da solito alla fine Ah Oh Vabbè, sul secondo punto poi Ho ucciso Genji Tresti Timmy Poi stavo contando la tomba Aia Non ho già avuto l'iso, ma la roba bomba c'è ancora Ciao Hihihi Yey Ciao Ripper Oddio Ripper Tendila Dov'è? Dov'è finita? Una scaletta? Non lo so E ormai è finita Oh, la sotto c'è il mondo però Eh, dietro di me Eh, dietro di me Però c'è un morto comunque, grazie Aaaaah Oddio Oh, palla Questa mi Questa panna Ai Chi è? Questa è questa? Brava Ciao Sono tutto un freddo Oh Ehm Te la fai a ringraziare al suo spunto Tanto Ah, rifai alle tue spalle Io me ne vado No, vai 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 Sei solo Insetto qualcuno Oh Ehm Vabbè Sconfitto E vai Continua la lunghe serie di vittorie Iniziamo bene Cioè i nostri follower guardano questo canale secondo me solamente per vederci perdere in una maniera orribile e ridere di noi Ma sì Perché questo che succede? È il bello, quello è il bello Quello è il bello Eh sì Ah sì Allora Lo sarei lì Dai Te da quando è che non fai il tank, Engie? Da parecchio Da parecchio Da parecchio Dai, dacci una possibilità a questo tank Ehm Ehm È morto No, ce l'ha fatta Ehm Perché Il boost l'ha aiutato Ehm Non so dove siano finiti Questo è il mondo chiamato Tracer Che è già rotto le bale Ah la la È arrivato un po' tardi Tracer Oh mio mio Io l'ho detto l'altro video La Tracer c'aveva 150 HP Ma gli avranno aumentato tipo la difesa perché non è possibile No, non è possibile Sto morendo Che io con un Reaper gli arrivo a due centimetri dalla faccia e gli sparo e lei sopravvive Con 150 HP Vabbè è un hitbox piccolino a piccolo Oh Avevamo una Tracer dietro Sì È sempre la stessa di prima Piccolino piccolino ma c'ha il culo grosso grosso Genji ce la fai a venire qui? Non ti senti? Muori Yant muori Avete sempre la Tracer dietro per rompere la spalla Nooo, deve rimanere questa mercy, deve rimanere questa mercy Sacca miseria Ok è morto Non l'ho uccisa io, ma è morto Guarda che stronza Stai parlando dei Genji vero? Nooo Tracer Mi ha messo la bomba addosso Tracer sicuramente gli hanno fatto qualche upgrade e non l'ho ancora No Non ha 2 HP C'è anche un Genji che rompe i coglioni Genji è quasi morto Vedi sì che ha 2 HP No è morto Date Date il cavolo No Reinhardt brutto e cattivo L'altra Sombra non gli spara Aaaaaah Spogne messo Prendi sta lama del teolo Prendi sta lama del teolo No, stronzo Oh Quasi esplodo Ma i 4 HP Quasi fatto esplodere Oggi non puoi parlare Mio dio sta Tracer No, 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 ti prego Lo sapevo Vabbè Nooo L'ho sprecato vabbè Grazie Grazie E adesso muori C'è un altro C'è un altro C'è un altro C'è un altro Ecco lo sapevo io Ma dove Ma ho fatto 2.000 rest Questa mercy di richina Vatta Mori Se stress Aia Olè C'è ancora la mercy Non ce la faccio io proprio a fare il tempo C'è una mercy che si nasconde Ho fatto una cazzata Puoi morire Che stress Continuate a contestare Stiamo contestando Stiamo contestando Se non ci fosse sta Tracer Immortale Adesso ti adesso eh Se ci arrivi si Però non ho la ulti Ok L'ho tirato male Presa Oh Dai Che è morta Che è morta È morta è morta Presa Non riesco a prenderla C'è il Genjo E la No la sombra è morta appena l'ho vista Genjo fuori Genjo fuori Sparito Oh Ce l'abbiamo fatta Ehi Madonna Vedete come si chiama questo O devo dire Culo E infatti Si chiama il chat Io che prendo aiuto Aiuto I soldi Oh Grazie Immortale E Boom Focus on mercy please Che sto parlando in inglese Attento Non so ma lo devo fare Non sono lì con te Taira Non importa non importa Ora sì Ne sei alle spalle C'è tanto di simone Non ho mancato Ah Ok vabbè No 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 È morta È morta È morta È morta È morta Anche Genjo è morto Che sto parlando Che sto aiutando Manca pure la me che mi figlia È prendi stava male demone Ragazzi ci sono io a contestare ma dirò poco per te oh grazie oddio mi abbombazzato per un pelone mi uccidevi sono morta sono morta quasi grazie muori ghiacciolo vivente no come mi ha ucciso invece no c'è un metri sopra prima c'era ancora un angelo per me c'è la nonna quindi a prenderlo io vado a prenderlo io ma è morto è morto prima tornerà dopo c'è ancora sta tracer ha rotto veramente i coglioni è il suo scopo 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 è nooo non ti faccio credi che sia moruta ho ucciso solo mccree espulsione ma c'era su c'era mai qua giù che è uscito in mezzo ma no becree junkie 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 con mei nooo aaaaaah ma c'ero solo io sul punto ah no c'era io ma sono una bella no non ci sono più nooo 99 a 0 dai te la sentivamo tenere fai amore per favore nooo e dai ne fa questo oh muore stronzo sono mccree sono mccree sono mccree eh ti stanno abbattendo un po' qua qua in sette e se deve sè ma vaffanciugo mi ha congelato mei ok 3 nooo nooo finito nooo ma era oltre la barra madonna che odio le tracer muori stati vinto sparò anche da baby vabbè ma troppo confusione stanno tenendo il bastion quindi occhio tira sulla matrice non è un problema di madrice mi sparano in 5 è un problema di mercy dovete uccidere quella mercy vai angie morta vai angie vedi appena muore la mercy si riprendiamo la storia si però ci sta con i coglioni di nooo nooo ma come ho fatto a prendermi di lato stai c'è la trappata ok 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 dai dai ok oh nooo è la sofferenza arrivo e ce l'ha messo il punto ci sono io ci sono io tienimi stiamo qui stiamo qui stiamo qui ok nooo ok sono fuori nooo ma sono qui ma sono qui ma che se c'è ma sono qui ma sono qui ah perchè a loro gli va la barretta fuori e no non va bene noi siamo dentro e va bene vai a farla un vola vai a farla un vola vai a farla un vola mi oddio sto già morrendo che tu coglioni stop tracer oh un po' tuffiale i peteri i genji quasi quelli che hanno una mobilità all'infuori del tuo punto diciamo è un super fattore se ce l'hai eh sì un secondo ok grazie morta c'è rimasto c'è ancora già c'è ancora già c'è un soldier c'è un soldier alle tue spalle Kaya no muore stronda no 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 inventando le attacca a tutti eh a esempio no ma vaffan tu come c'è c'è Sto Junkrat che fa il figo con l'arma dorata Eh potessi farlo io eh Muori Junkrat Oh ma hanno bloccato No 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 Ma ha salvato il mecha Kenji la smetti di saltare in giro Ora restate tutti qui Però attenti a una possibile Tre sarà alle spalle Eh tre sarà alle spalle Il problema è che tre sarà sia alle spalle Che davanti Che fidanzo Quello è il problema Cazzo sono al 99% loro Noi a 70 Ce la potremmo fare Hanno una fara adesso Mi sa che hanno preso una fara Sì Compito mio Compito ce la fai? Vabbè un paio di colpiti Sì ce la Ce la La merce attaccata Va indietro Va indietro Noo L'ho presa Ah no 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 Vabbè la Ida è però è morta Sì è morta l'ho ucciso io E' morto McCree E' morto McCree Siete salvi Dovete restare l'estate Noo Noo L'ho ronti palle L'avete messi e è taccata Ebbaaaa Trazer trazer Avevo L'hanno uccisa comunque Runcrust sulla porta è morto C'è di nuovo la trazer No l'avevano uccisa Noo L'hanno preso di nuovo Vai Ma il duco Spariamo questo così Mettiamo di tecnici Nessuno Si è fatta Ghiacciavola Muori Morto E' morto No Ci vogliono più No Farano No Farano Aiii Sono nella confusione più totale Però Mi ha preso Mi ha preso Ma presentino anche a me Che palle Perché c'è la commetta Trazer Segue solo me Dio mio E' fattuto Soprati un peluche Soprati un peluche Dove è? No Sono venute? No Non ce la facciamo Sì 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 Vai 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 Mori Soprati un peluche Che è? Espulsione Ah no Mi hanno buttato giù il meca Come hanno fatto? Nooo Ti hanno usato la taglia da botta Ah E vabbè Bene bene Direi che anche questa volta si fa schifo oggi più di ieri E noi ci si becca alla prossima puntatozza Bye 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 Ciao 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 Ciao